Ho capito ma non posso ricordarmi oggi tutti sono stati tantissimi Senti lo vuoi sapere un segreto lo vuoi sapere Vieni che te lo dico vieni Mi devo fidare Vieni Avvicino Vieni La madonna della troia 117 Noi Dai X-HUDER Dai Cazzo Ma questo è una merda Zero kill sto fallito Zero kill sto fallito Dio Ma come puoi smirarlo nel box Porco diaz Due volte smirato nel box Due volte Dio caro l'avevo qua Gli ho sparato qua Io non ho parole Non ho parole Ehm Samo lo fa Sal bedar che Salber d'angel Salber dal Salber dal Sal fran Sal fran è giusto così aaaaaaah eh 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 ah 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 era ah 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 c'è la la cioè quando la montagna finisce vada maometto quando la metto non va alla montagna allora io cado AMO CAZZO dai figa puttana smettila eh smettila che hai rotto cazzo eh che ufficio ma dai ma dai amo ho fatto il culo a uno snap di merda e porco diaz sono lì che nuoto controcorrente nice io non so parlare d'amore l'emozione non ha voce con i server di fortnite sono off mi incazzo atroce se adesso non entrerò sai che un porcone puoi riceverlo sei te epic games ti odio snapino con la macchina scappo di prepotenza lo sai che non mi puoi sparare adesso né ora né mai e allora e con il pick apprendo tutta la mia velocità in mezzo alle colline ma tanto dentro anche l'acqua va parapa